Una cosa storica, dove non ci passi... Minchia, non l'ho ripreso sverso, insomma. Ecco qua, abbiamo passato la Mungolfiero, abbiamo passato quel storico sabato. Adesso andiamo, non so dove siamo ragazzi, non vorrò chiedere perché d'altra ricamola non vedo. Via i Goldoni, via i Goldoni. Siamo vicino l'Ena, hai perdonato? No, passato, siamo quasi vicino alla Gorini. Siamo quasi vicino alla Gorini. Il cambio è il bianco sull'auto destra. Eh, l'ho visto, l'ho visto. No, non c'è Y sul lato sinistra. Ragazzi, qua siamo vicino, mi pare a me via Ruccellani, mi pare. Bravo. Ecco, la varesina ragazzi, ecco qua la varesina. Guardate, guardate la varesina. Inquadriamo Leona. Leona che sbagli. Aspetta. Ciao ragazzi, per questa sera è tutto. Ci rivediamo la prossima volta. Vai, vai. Arrivederci. Un, due, tre, via, c'è uno, vai. Leona, devi farlo, Leo. Non l'hai ripreso? Sì, c'è la luce in a ruota. Non l'hai ripreso, non l'hai ripreso, non l'hai ripreso. Aspetta, allora. Meriti più al centro. Buonasera ragazzi. Aspetta, aspetta. E per stasera è tutto. Ci vediamo alla prossima video filmata. Ciao a tutti. Ciao. Come rifano, rifano, come ripreso. Metto sulla canzone. La sai questa? Adesso, colpa mia. Colpa mia. Accidenti all'ipocrisia. Alla voglia che si prende e che non va più via. Oh, com'è simpatica. Mi sta dolita. Così lunatica. Com'è simpatica. Questa domenica. Questa domenica. Com'è simpatica. Va, Leone, fammi la ballata. Le mani. No. No. Leo, mettetemi là. Ti faccio voglia bagliare. Alza. Non ti sveglierai. Non te ne accungerai. Vai, vai, vai. Vai, abbagliare. Ragazzi, questo è il Veneto di Berbicci. Non ce li ignora. Non si un male in faccia. È pazzo. Come si un male in faccia. Questa vita. Non si complicata. No. Minchia, Dio mi sta aiutando a fare il suo filmino. Cazzo, Anna, va. Pronto? Ciao. Allora. Registra la telefonata, Fiorello. Ciao. Registra la telefonata. Da vicino, da vicino.